Senti, mi ha portato il portiere a lui. Ha messo la garza. Prendi lui, guarda lui e portami lui. Non ce la sta. Gabbi, guarda. Gabbi, mi si è. Vai. Boom, adesso va, boom. Boom, boom, boom. Boom. Boom, boom, boom. Ho trevo. Pronto, Gabbi? Boom. Ho trevo. Ho trevo. Ecco. Devo da loro. Guarda quando caricano il colpo. Già l'hanno caricato. Allora, non c'è caricato. Allora, devi cantire la cordicella. Da poco. Ah! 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 Grazie.